giorno con un stemma a rete, una coppolella qua vi si era alzata, passa scampagnando puttuleta, con mano a papà da fa guardare. Tu vuoi fare l'americana, americana, americana, siente me chi tu fa fa. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi senti disturbare. Tu a ballo rock and roll, tu giochi a baseball, ma sei solda piccamella, chi te li dà? La borsetta di mamma. Tu vuoi fare l'americano, americano, americano, ma si nati in Italia, senti a me non c'è sta niente a fa, ok, napurita. Tu vuoi fare l'americano, tu vuoi fare l'americano. Ma te può capire chi te può bene, se tu lo parla mezza americana. Quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo e lo più. Tu vuoi fare l'americana, americana, americana, senta me chi tu fa fa. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poco senti disturbato. Tu a ballo rock and roll, tu giochi a baseball, ma hai solda e camella, chi te li dà? La borsetta di mamma. Tu fa l'americano, americano, americano, ma si nati in Italia, schieda a me non c'è sta niente a fa, ok napurita. Tu fa l'americano, tu fa l'americano. Ballo rock and roll, tu giochi a baseball, ma è solda e camella, chi te li dà? La forcetta di mamma. Tu vuoi fare l'americano, americano, americano, ma sei nato in Italia, siete a me non c'è sta niente a fa, ok napurita. Tu vuoi fare l'americano, tu vuoi fare l'americano. Ma è solda e camella, chi te li dà? La borsetta di mamma. Tu vuoi fare l'americana, americana, americana, anzi nati in Italia, senza me non c'è sta niente a fa, ok napurita. Tu vuoi fare l'americana, tu vuoi fare l'americana. Bravi ragazzi, bravi, bravissimi, grazie. Bravissimi, grazie, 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 grazie. Hai visto che colpo di ballo, sì? Mamma mia, che meraviglia, questi ragazzi bravissimi. Sono fantastici. Grazie di questa opportunità, di questo palco, di poter cantare, Claudio, suonare, ballare con voi. Grazie. Sono indegna. Perché? Ma di soltanto una parte. Perché mi avete fatto suonare? No, ma a parte questo, ma hai cantato pure in napoletano benissimo, è con vero, un accento quasi perfetto. È vero, ci sediamo a chiacchierare. Dai, sediamoci. Beh, allora, io sono molto affezionata al napoletano. Lo so, lo so, lo so. Un nonno di, insomma, di hai avuto, hai avuto? Sì, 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 sì. Ah. Io ho un nonno Giuseppe, biondissimo, occhi azzurri. Ha dato proprio napoletano. Napoletano, proprio normanno. Senti, allora, no, oltre, insomma, per me è stata una sorpresa. Canti, balli, recite, ovviamente, addirittura il basso. Io sono rimasto. Il basso. Sapevo, avevo sentito così che tu suonavi, ma non pensavo che suonassi il basso. Una è sorpresa. Un mio vecchio amore, un mio vecchissimo amore. Ho imparato tanti anni fa, ovviamente. Suono mai, adesso non suono quasi mai, solo in occasioni veramente speciali come questa, però ho avuto qualche momento, insomma, di esibizione a Sanremo tantissimi anni fa. Sì, è vero, mi ricordo, suonai, sì, con i Negrita, in un primo maggio avevo suonato insieme alla band di Paolo Rossi, ho suonato, però sei, ecco, sei la musicista a tutti gli effetti. Sì, insomma, no, non è vero, sono la musicista della domenica, proprio mai. Però io amo il basso perché seguo da ballerina.
ballerina, perché posso dire che sono anche un po' ballerina. E difatti, dove sono i muovi? Sempre basso, vabbè, ovviamente batteria e ritmo, però amo molto lo strumento basso, quindi sono stata sempre molto attratta da questo strumento. E non contrabbasso, però. No, contrabbasso no. Il basso. Il basso elettrico. Io sono più per il contrabbasso, se no, beh, sono all'antica, non si fare caso. Senti, allora, mentre ero in giro con la mia tournée l'anno scorso, tu hai fatto uno spettacolo su un uomo bello, bellissimo, simpaticissimo. Una leggenda ormai. Affascinante, sì, simpaticissimo, califfo. Dolcissimo, il califfo, Franco Califano. Che sulla sua vita, o comunque, insomma, era uno spettacolo in realtà dedicato a Franco. Sì. Facci sapere. Racconto due parole. I Soli String Quartet, quartetto d'archi meraviglioso napoletani. Che ho lavorato con loro. Sì, sono bravissimi. E il loro autore mi chiamarono e mi dissero: noi vogliamo fare uno spettacolo su Franco, ma vorremmo un'attrice romana, perché diciamo, non vogliamo un uomo a rappresentarlo, perché sarebbe troppo certo. Il confronto. Comunque non vogliamo che... comunque era inimitabile. Io ho avuto il piacere, ma veramente il piacere enorme, di conoscerlo Franco. Quando i tuoi genitori neanche si erano messi insieme, credo. Perché parliamo del 66. Ma in che occasione vi siete visti? Era un cantagiro. E tutti e due eravate. Sì, no, io avevo 16 anni, lui avrà avuto un 25-26 anni. E rimasi fulminato dalla sua bellezza, simpatia, questo sorriso così solare. Carisma. Oh, un carisma enorme. Ma poi Franco è stato un poeta, vabbè, un uomo che ne ha fatte di tutti i colori, noi lo sappiamo, perché poi è stato anche famoso alle cronache per cose meno piacevoli, però comunque io quando canto le sue canzoni mi emoziono, ma veramente mi viene talmente, per esempio Io non piango, c'è questa canzone che è molto bella, o anche altre che io, perché lui ha questa forte, appunto, un grande poeta, ma conosce la vita e te la racconta con semplicità, assolutamente, con un enorme assolutamente. E l'amore, perché lui ha vissuto per amore, no? Assolutamente. E per le sue femmine, per le sue donne, penso che abbia lasciato un centinaio di migliaia strage, di donne che piangevano. Senti, per allora lui. Visto e considerato che, perché non cantiamo la canzone sua? Allora io avrei scelto una canzone, te l'avrei chiesta, che è una canzone che io ero quasi lì a Sanremo quell'anno, che era il 1966, se non erro, non vorrei sbagliare, vabbè, posso sbagliare, a certe età ma posso pure sbagliare, i miei anni ce li ho, e sentì questa canzone, sin da ragazzino mi colpì, difatti per 5-6 anni l'ho cantata in un mio spettacolo. Perché è struggente, è una canzone romanticissima. Ed è meravigliosa, che è La musica è finita. La musica è finita. Ti va? Mi va. Dai, grazie. Maestro. Grazie, dai, Massimo. Maestri, anzi. La musica è finita, gli amici se ne vanno, che inutile serata, amore mio. Ho aspettato tanto per vederti, ma non è servito a niente. Niente, nemmeno una parola. L'accenno di un saluto, ti dico arrivederci, amore mio. Nascondendo la malinconia sotto l'ombra di un sorriso, cosa non darei per stringerti a me? Questo amore diventi per te più forte che mai. Ecco, la musica è finita, gli amici se ne vanno e tu mi lasci sola più di prima.
così la speranza di una vita d'amore. D'amore.